Sentite gente vicino e lontano. Il coronavirus da Cina arrivava e c'era gente tanto infettava. Arrivava prima da Lombardia. Intanto c'è fu l'epidemia. Se paranchero tutti gli ospitali, non dava medicina per sto male. Presto di tutta l'Italia si impadroniva. Non cercava permesso e da tutti i ragioni trascinava. Da tutto il mondo questo virus viaggiava e come una macchia d'oggi si allargava. Il governo e i medici andamissero in quarantena. Ogni giorno andate alla televisione la stessa cantalena. Restate a casa e non nascite fuori, candava lo virus corona. E se nascite per bisogno di necessità, mascherine, guanti e disinfettanti in quantità. I parenti non si possono bracciare, niente stretta da mano e manco baciare. A distanza di due metri andavete a stare, se no lo coronavirus potete peggiare. Pur a crescita e resta solocata, a gente non mi viene contagiata. Niente misse, matrimoni e funerali a causa di questo grande male. Non sappiamo più a quale santo andavamo. E ogni giorno lo Padre Eterno lo preghiamo. Genocchiati, ti facciamo sto accorato appello. Contra i nostri meriti, ferma sto flaggello. Manda lo Spirito Santo sopra la terra, immazza sto virus e mu so terra. Staci portando morte per tutto il mondo, non permettere il Padre Eterno venuto fino al mondo. Tu credi al cielo, terra e mare, e non credi che ora non devo abbandonare. Ti rivolgiamo pure a Tia, Madre Maria, mi accompagna sempre per la via. E questo figlio, nostro caro Signore, intercede per noi, poveri peccatori. E voi, giovanotti, che vi facciate le barcone, mi suonate e mi cantate le canzoni, facciatevi e recitate una salva regina, alzatevi al cielo, cacciate una gran regina, di tanta grazia e la sola stocchina. E se usiamo tutta la mascherina, sto virus scompare in tana condicina.